scusa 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 cena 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 righello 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 pazzo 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 occhio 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 capire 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 trigione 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 arretrato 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 pensare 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 mangiare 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 Righello? Pazzo. Pazzo. Occhio. Occhio. Capire. Capire. Prigione. Prigione. Arretrato. Arretrato. Pensare. Pensare. Mangiare. Mangiare. Adesso. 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 cucina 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 volpe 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore messaggio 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 dormire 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 segreto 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 madre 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 maromellata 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 Cavallo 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 Adesso Adesso Cucina Cucina Volpe Volpe Parte inferiore Messaggio Messaggio Dormire Dormire Segreto Segreto Madre Madre Marmellata Marmellata Cavallo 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 Eroe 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 Enorme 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 colore pantaloni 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 male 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 ciotola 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 padre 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 grigio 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 pulito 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due eroe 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 enorme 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 colore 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 padre grigio pulito pulito tutti e due mucca bocca aquilone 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 povero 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 lento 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 pasto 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 nonno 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 attraverso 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 dare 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 buco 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 aquilone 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 povero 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 lento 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 pasto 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata nonno nonno attraverso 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 Mela Magro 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 Seguire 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 Molto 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 Taglio Taglio Aiuto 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 Costa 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 Guardia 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 Gioia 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 Danza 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 Mela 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 Magro Magro Seguire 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 Molto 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 Taglio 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 Aiuto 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 Costa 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 Guardia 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 Gioia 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 Danza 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 Muscolo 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 Astuccio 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 Debole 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 Libro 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 Tirare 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 Forte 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 Cane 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 Fisco Dente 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 Mano Mano Muscolo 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 Astuccio Astuccio Le $ Tambone Sino Traduzione forte cane cane fresco fresco dente dente mano mano imparare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a corto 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 uccidere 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 bene Bene. Bene. Leone. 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 Barbiere. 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 Bomba. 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 Posta. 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 Spingere. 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 Imparare. Imparare. Dietro a. Dietro a. Corto. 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 Uccidere. Uccidere. Bene. Bene. Leone. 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 Barbiere. Barbiere. Bomba. Bomba. Posta. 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 Spingere. Spingere. Notare. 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 Fumo. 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 Sedia. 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 Amico. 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 Calcio. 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 Figlio. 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 Coppia. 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 Caldo. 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 Piangere. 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 Triste Notare Notare Fumo Sedia Amico Calcio Figlio Coppia Coppia Caldo Piangere Piangere Triste Triste Disegnare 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 Pane Zio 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 Pane Pane Crescere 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 Valle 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 Pesce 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 Lezione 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 Volere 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 Orecchio Orecchio Dado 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 Disegnare Tesegnare Disognare Zio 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 Pane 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 Crescere Crescere Pane Valle Pesce Lezione Volere Volere Orecchio Orecchio Dado Dado Lavoro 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 Arrendere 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 Fabbrica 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 Ginocchio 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 Soffio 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 A buon mercato A buon mercato Gli sport Gli sport Gli sport Dere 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 perdere scrivi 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 prendere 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 blu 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 ventoso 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 femmina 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 latte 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 gomito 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 mettere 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 punto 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 dedico traders ponerle perdere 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 garded Composito fundimo Blu Ventoso Ventoso Femmina Femmina Latte Latte Gomito Gomito Mettere Mettere Punto Punto Torre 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 Bella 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 Inviare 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 GIOCARE MAIALE RIPOSO RIPOSO FRIGGERE FRIGGERE MOSSA MOSSA RIEMPIRE RIEMPIRE GODERE GODERE TORRE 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 GIOCARE GIOCARE MAIALE MAIALE RIPOSO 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 FRIGGERE FRIGGERE MOSS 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 RIEMPIRE RIEMPIRE GODERE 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 RIPOSO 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 CONSERVARE CONSERVARE RIPOSO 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 dito del piede rompere o rompere o rompere pavimento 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 spiacente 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 delfino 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 arrivo arrivo colpire colpire pranzo pranzo conservare conservare parlare parlare dito del piede dito del piede o rompere o rompere pavimento pavimento spiacente spiacente delfino delfino nel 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 aspettare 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 sia turno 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 invitare zanziara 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 giardino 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 pompiere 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 topo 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 memoria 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 nel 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 aspettare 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 atticare calzio girore pazza metà let's facili in attlanca petits particolare Zanzara Giardino Giardino Pompiere Pompiere Topo Topo Memoria Piede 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 Acqua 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 Appena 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 Studia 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 Hanedra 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 Foresta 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 Lode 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 Aereo Aereo Amore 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 Pollicero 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 Ich financial Pollicero Appena Appena Studia Studia Hanedra Hanedra Foresta Foresta Lode Lode Aereo Aereo Amore Amore Pollice Pollice Pisello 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 Indossare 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 Moneta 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 Fermare Coltello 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 Bollire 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 Il Tri Ra Paura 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 Trasportare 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 Grande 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 Chiamata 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 Pisello Pisello Indossare Indossare Moneta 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 Fermare Fermare Coltello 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 Bollire Bollire Paura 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 Trasportare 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 Grande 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 Chiamata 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 Assetato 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 viola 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 giacca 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 genitori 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 sandwich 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 partire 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 ascolta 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 sognare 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 il giro il giro il giro assetato assetato orgoglio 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 viola viola giacca motore giacca non Genitori Genitori Sandwich Sandwich Partire Partire Ascolta Sognare Sognare Scarpe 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 Serratura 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 Tartaruga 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 Umano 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 Bagnato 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 Capre Medico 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 Viaggio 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 Coraggioso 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 Scarpe Scarpe Serratura Serratura Tartaruga Tartaruga Destra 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 Umano Umano Bagnato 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 Capre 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 Medico Medico Viaggio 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 Coraggioso Coraggioso Piace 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 Prima Colazione Volare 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 Romanzo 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 Caccia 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere. Su. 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 Presto. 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 Dentista. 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 Guidare. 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 Piace. Piace. Prima colazione. Prima colazione. Volare. Volare. Romanzo. Romanzo. Caccia. Caccia. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Su. Su. V. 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 guidare cantare giovane giovane lavaggio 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 figlie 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 fortuna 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 tenere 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 capo capo contro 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 difficile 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 pagare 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 cantare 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 giovane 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 figlie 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 fortuna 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 tenere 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 fortuna maiale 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 finire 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 palestina palestra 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 ufficiale facile naso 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 dopo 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 verdura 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 farfalla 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 infornare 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 maiale maiale finire finire palestra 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 ufficiale ufficiale facile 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 naso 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 farfalla infornare infornare solo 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 vedere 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 provare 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi Stare in piedi, presto, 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 malato, malato. Malato, malato, bere, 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 spazzola, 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 dispessore, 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 conoscere, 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 solo, solo, vedere, vedere, provare, provare, stare in piedi, stare in piedi, presto, presto, malato, malato, bere, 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 spazzola, spazzola, dispessore, dispessore, conoscere, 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 contare, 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 scrivania assente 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 lieto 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 matita matita il petto il petto il petto il petto bisogno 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 corpo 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 punto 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 insegnare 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 contare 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 scrivania scrivania assente assente lieto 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 matita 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 il petto il petto il petto il petto il petto bisogno BISOGNO CORPO CORPO PUNTO PUNTO INSEGNARE INSEGNARE FORMICA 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 CHIEDERE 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 NUVOLOSO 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 CUCINARE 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 SPALLA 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 MUCCA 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 DOLCE Dolce Affamato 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 Penne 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 Saltare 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 Formica Formica Chiedere Chiedere Nuvoloso Nuvoloso Cucinare Cucinare Spalla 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 Mucca Mucca Dolce Dolce Affamato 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 Pelle Pelle Saltare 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 Sopra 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 Avere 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 Verde Vivo Bicicletta Prendere in prestito Prendere in prestito Tesoro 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 Pallavolo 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 Palcoscenico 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 Fiore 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 Sopra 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 Avere Avere Verde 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Tesoro Tesoro Pallavolo Pallavolo Dessere in prestito taccuino forchetta autunno autunno pregare menzogna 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 cura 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 nonna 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 ridere vittoria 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 piatto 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 forchetta forchetta autunno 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 cura cura nonna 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 piatto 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 leggere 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 piccolo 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 ponte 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 asciutto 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 colla arrabbiato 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 pieno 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 grido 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 risposta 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 leggere leggere piccolo piccolo restare restare ponte ponte asciutto asciutto colla arrabbiato arrabbiato pieno grido grido risposta risposta catturare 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 caramella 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 aspro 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 caramella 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 guarda contanti brutto brutto programma programma catturare catturare caramella caramella modificare modificare aspro aspro vecchio vecchio cappello cappello guarda guarda contanti contanti brutto brutto programma programma costoso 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 pepe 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 sposare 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 dito dito dipingere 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 abbaiare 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 camicia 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 nero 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 sudarsi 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 uso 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 costoso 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 pepe pepe sposare sposare dito dito dipingere dipingere abbaiare camicia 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 nero nero sedersi sedersi uso uso all'uno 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 trova rana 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 viso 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 gamba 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 amaro amaro interruttore interruttore indietro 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 serpente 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 all'uno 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 trova trova rana rana viso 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 mostrare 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 gamba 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 amaro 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 serpente serpente tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Chiaro Presente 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 Zucchero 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 Speranza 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 Camminare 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 Venire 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 Insegnante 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 Stomaco Nipote Nipote Tempo meteorologico Tempo meteorologico Chiaro Chiaro Presente Presente Zucchero Zucchero Speranza Speranza Camminare Camminare Venire Venire Insegnante Insegnante Stomaco Stomaco Nipote Nipote Giù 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 Ancora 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 Poliziotto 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 RACCONTARE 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 VISITA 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 VENDERE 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 INFERMIERA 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 CORRERE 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 IN GIRO IN GIRO IN GIRO IN GIRO IN GIRO GIU GIU ANCORA ANCORA MANZO MANZO POLIZIOTTO POLIZIOTTO RACCONTARE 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 VISITA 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 TELL ß VISITA VENDERE VISITA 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 VISота VISITA VISITA VISIT 여X In giro. Esame. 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 Passaggio. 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 Immagine. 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 Stivali. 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 Porta. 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 Insieme. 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 Uovo. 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 D D Osso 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 Sangue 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 Esame Esame Passaggio Passaggio Immagine Stivali Stivali Porta Porta Insieme Insieme Uovo Uovo Di D Osso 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 Sangue Sangue Borsa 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 Acquistare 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 Giallo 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 Basso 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 Collo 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 Elefante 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 Tritare Tritare. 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 Patata. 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 Pollo. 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 Braccio. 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 Borsa Borsa Acquistare Acquistare Giallo Giallo Basso Collo Collo Elefante Elefante Tritare Tritare Patata Pollo Pollo Braccio Braccio Arriso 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 Orologio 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 Calzini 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 Prima Alto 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 Passo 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 Coniglio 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 Freddo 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 Abiti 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 Sparco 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 Arriso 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 Orologio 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 Calzini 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 Prima Prima Alto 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 Passo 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 Coniglio Coniglio Freddo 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 Abiti Abiti Sparco Sparco Freddo Odiare Orso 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 Gatto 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 Cravatta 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 Aquila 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 Preoccupazione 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 Animale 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 Gonna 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 Votazione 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 Cibo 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 Odiare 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 Orso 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 Gatto Gatto Cravatta Cravatta Aquila Aquila Preoccupazione Preoccupazione Animale Animale Gonna Gonna Votazione Cibo Raccogliere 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 Squillare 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 Lungo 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 Famiglia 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 Grazie. Morire. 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 Veloce. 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 Aula. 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 Selvaggio. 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 Raccogliere. Raccogliere. Squillare. Squillare. Lungo. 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 Famiglia. Famiglia. Gomma. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Grazie. Grazie. Morire Morire Veloce Veloce Aula Aula Selvaggio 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 Selvaggio